Eh? Ti piace questa aria? Questa è una filiera di pianta aromatica Questo è un rosmarino Quello invece è una santolina Da forse dà, è per i tuoi Poi c'è il succo, qua Respira, respira Stai sempre in mezzo traffico Milano è mica tenuto tutto questo benedice Che dici? Che sei una pianta pregiata Uè Andrea Buonasera, posto Fai sentire un po' il nostro tour all'amico nostro Milanese Certamente Eh, posto, posto Eh? È buono Sprecchiamo un pochino È veramente buono Sai che è il segreto? No È tipo limonato No Ma questo è davvero Questo si sniffa Si sniffa? Eh, tieni ancora Tieni, vieni Sì Milano è ma tu sei cremato Sì Sì Fentare che stai chiedendo la mia Una volta l'anno faccio un iovescolo piccolo, come Fariamis. Allora, vediamo dunque. Ivan Coletta ha cantato. È protetto dagli sbirri. Me lo devi trovare a qualunque costo. O toglie viva. Ho capito. Non si preoccupi. Ho io la persona giusta, come sempre. Haici sbagliato una volta, ma mi sbaglio una di volte. Mi sapete cosa ne? Tranquillo.